Siamo qui per darvi uno scoop incredibile che riguarda il volo, avete presente questi tre ragazzi, tre tenori che girano il mondo e che hanno vinto anche il festival di Sanremo qualche anno fa con la canzone Grande Amore. Grande Amore, bellissima, com'è che faceva? Vi ricordate? Si capisce niente, però il ritornello è bello perché si apre, no? Dimmi che mai, dimmi che mai, lauretta mia, bimba adorata, la serra... Allora, lo scoop del volo è questo qui, abbiamo scoperto che questi ragazzi hanno avuto un'infanzia un po' diversa da quella degli altri bambini. Sì, anche le sigle dei cartoni animati le cantavano a modo loro, non come noi. Quindi facciamo un salto indietro di vent'anni, quando il volo erano ancora piccoli, erano ancora... Dei volantini. E sentiamo come cantavano le sigle dei cartoni animati a modo loro. Sentiamo. Solitario nella notte, ma se tu l'incontri, gran paura fa il suo volto alla maschera, è l'uomo ti... Tiger Man, oggi... Tiger Man... Si trasforma in un razzo missile, con circuiti di mille valvole, tra le stelle, sprinta e va... Ma chi è? Uforobò, uforobò, ma chi è? Uforobò, uforobò, ma chi è? Te l'abbiamo detto, uforobò, e va bene, m'ero scordato. Noi buffi siamo così, noi siamo tutti blu, blu dut. Buffiamo su per giù, due mele o poco più, due mele o poco più. I funghi buffi assai, buffarli tu potrai, grande buffo. Dimmi che mai, po' non combina guai, ora lo sai, su nell'Olimpo felice tu stai. Noi restiamo tutti con te, perché tu... Tu sei il mio unico grande amore. Parapapà, parapapà, papapà, papapà, papapà. Grazie, grazie mille. Ciao, buonasera.